Il Pineto conquista un altro punto prezioso nella sua prima storica gara casalinga nel calcio professionistico. La squadra di Amaulo pareggia 0-0 sul neutro dell'Adriatico e mette il bavaglio ad un'altra big del girone, la Virtus Entella, che ha il chiaro obiettivo di lottare fino alla fine per il ritorno in Serie B. La matricola abruzzese conferma le buone sensazioni del debutto di Gubbio, organizzazione, carattere e nessun timore reverenziale nei confronti di un'avversaria già ampiamente rodata nella categoria. Prossimo esame venerdì 15 settembre al Del Conero contro l'Ancona. La partita è stata viva e ricca di episodi nonostante non ci siano stati gol. È proprio il Pineto a mettere le cose in chiaro dopo 3 minuti. Cross da sinistra di Germinario per l'incornata di Gambale sul primo palo. De Lucia si salva con un ottimo intervento. L'Entella risponde all'ottavo, rischia grosso la squadra di Amaulo. Sul tiro di Mosti Zamparo sbuca nell'area piccola in sospetta posizione di fuorigioco e prova a battere Tonti che fa una gran parata. Sulla respinta della Quercia si immolla su Lancini e evitando il gol dei Liguri. Al 22esimo altro brivido, Tomaselli sfonda sulla tre quarti e pesca Mosti pronto a colpire. Tonti respinge ed evita il peggio. Di Filippo contribuisce scaraventando il pallone in angolo. Al 24esimo il primo squillo del Pineto dopo una lunga pausa. Borsoi rasoterra dalla distanza, De Lucia smanaccia. L'azione prosegue, Marafini per poco non buca la porta della Virtus con un colpo di testa con cui riesce a trovare l'angolo più lontano. Al 24esimo perfetto il cross dalla destra di Lombardi per lo stacco imperioso di Gambale, De Lucia ribatte e poi si salva sul secondo colpo di testa della punta pinetese che si spegne sul fondo. Nel finale, dopo la girandola dei cambi, ci provano gli ospiti ma i biancazzurri tengono botta e conquistano un punto meritato. Curiosità, in occasione della settimana dedicata a Gabriele D'Annunzio, il Pineto ha voluto omaggiare la città di Pescara e il Vate facendo passare sui LED a bordo campo l'incipit della poesia La pioggia nel Pineto.